E' entrato ed è uscito Porca puttana Cazzo Eh ma c'ho l'ela Uh buono Beh ed è chiuso da me? Ash Tesa E' dentro ancora? Ma dove è il Maverick? E' fuori? E' qua e qua e mi sa che è al quadro quadrato Com'è quello diamo idea Si si è ancora quadrato Morto Vede la testa Vede la testa Bella Bravo la più blanca Non tanto Bravissima Ma come è full team? No 4 Avevo visto 5 Bravo Che palle Delu Delu abbiamo c'è anche Zano? Delu Va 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 Raga è la quarta volta che incontro il capo È la quarta volta Aspetta Raga è in live 100% che ci scommette che guarda il mio profilo E' in live Si Raga quad Raga quad Non vedo nessuno raga Eccola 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 Zano Addio Zano Starrato Shhh Shhh Voi venga Voi venga Voi venga Non più Non più Non più No più Non più Ife No canto Pu No più bravo Saks, bravissimo Saks no io non voglio dare a me così Zano in fondo coi doio e li ha raga mi sono bloccato il gioco stanno addossando stanno addossando no raga noo vabbè ragazzi c'è che a voi si sta carriato a Zano vada a me si baga non deve uscire Sasi e qua dietro dietro sempre il solito posto di merda in fondo a sinistra non più si si guarda nell'angolo a sinistra fermo bella bravo si mi si è bloccato il gioco mi si è bloccato il gioco c'è un altro c'è un altro c'è un altro calmo calmo vinta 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 abbiamo vinto come fa si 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 davanti sto cazzo davanti sto cazzo su su non è il mio team non è il mio team ma sono iscritti i miei i un non sono cos'è cos'è detto diamante due diamanti sei che di me vado buchetti dai buchetti fatto fatto salvato salvato ragazzi maestro a terra fatto un altro blu 3 vado che cazzo fatto ragazzi da dove chiama blu penso blu da me si bella scopato ragazzi siamo al secondo la io ah no non è vero ce n'è solo uno e la parte stanno tutti e due l'ultimo sta in museo verdiano bella bella bg scusate per la carriata raga ma stai zitto dai bar barca piau madonna che mira di merda ooooo a rato anche capitao eh madonna due doppia che mira di merda guarda non mi moriva l'ho presa in testa ma tu ziii ma ste ma ste carriate di sax c'è boh stai zitto c'è esatto ma ce ne apriamo ragazzi nobile silenzio silenzio bravo taxi s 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sì, sì, questa è la bella, questa è la canale. Bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao. Oh, cazzo vai. Oh, cazzo, bella, cazzo te frega. A terra, a terra. Oh, cazzo. Oh, cazzo, cazzo. Oh, cazzo. Oh, cazzo. Oh, cazzo. No, la non resta, non è. Oh, cazzo. ma non l'hai ucciso silenzio ragà full team manca solo uno io sono un tumorino Ma dov'è il planto? Ma che cazzo sta a dire? Ma dov'è scusa il defuser, ragazzi? No, non l'ho visto. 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 No, non l'ho visto.